Venerdì 20 gennaio 2011, l'assessore alla Polizia Municipale del Comune di Pordenone, Flavio Moro, ed il comandante Arrigo Buranel hanno partecipato a Trieste alla festa regionale della Polizia Locale in occasione della commemorazione di San Sebastiano, patrono della Polizia Municipale. La manifestazione è stata organizzata dalla Regione Friuli Venezia Giulia e dal Comando di Polizia Locale del Comune di Trieste, che quest'anno festeggia i 150 anni della Fondazione del Corpo. Nel corso della commemorazione, la Presidenza regionale ha conferito l'encomio ad alcuni agenti particolarmente distintisi nel corso del 2011. Per il comando della Polizia Locale del Comune di Pordenone, il riconoscimento è stato attribuito al sottotenente Giovanni Rorato, distintosi per l'attività di indagine e conseguente risoluzione del caso in occasione dell'inquinamento del laghetto Tomadini nel dicembre scorso. L'assessore comunale, Flavio Moro. È stata l'occasione anche da parte della Polizia Locale per presentarsi sull'attività svolta nel corso dell'anno 2011 e anche per fare qualche critica rispetto all'attuale normativa nazionale che non tutela fino in fondo i nostri agenti di Polizia Locale, che comunque sono sempre presenti sul territorio a disposizione di tutti i cittadini. È una particolare occasione per noi anche della Polizia Locale del Comune di Pordenone per premiare, per gratificare con un encomio l'agente Rorato, anzi il sottotenente Rorato, che si è profuso nella ricerca della fonte dell'inquinamento del laghetto Tomadini. E questa è una dimostrazione che l'attività della Polizia Locale non è solo vigilanza sulle strade e sanzioni, ma anche qualcosa di più. Grazie a tutti.